Ehi ragazzi, siete pronti? Prende in largo la Re-Bot Race, la regata riciclata! Se ti senti capitano dell'ambiente, dal 31 agosto al 6 settembre vieni alla città in tasca, a Roma, al Parco degli Scipioni. Crea il tuo Green Team, realizza la tua barca riciclata e poi partecipa alla Re-Bot Race, la regata più pazza e colorata di fine estate. Sabato 7 e domenica 8 settembre al Parco Centrale del Lago dell'Eur. Per info, fai la differenza.com o 06 41 73 50 10. Vi aspettiamo per una straordinaria eco-festa con la Re-Bot Race, trofeo centrale del latte di Roma.